Milano vince ancora una volta. Replica il primato dello scorso anno e si conferma la città con la migliore qualità della vita nella classifica del sole 24 ore, giunta alla trentesima edizione. Il capoluogo Lombardo ha da poco festeggiato il 1.400.000 residenti, un record simile a quello raggiunto negli anni 70 del miracolo economico. Massa Carrara vanta la migliore qualità dell'aria in PM10, Potenza la minore produzione di rifiuti urbani, Ferrara la più alta percentuale di raccolta differenziata, Bergamo il più basso tasso di emigrazione ospedaliera, Isernia il maggior numero di acquisizioni di cittadinanza da parte di residenti stranieri, Oristano il minor numero di delitti denunciati, Cagliari il minor tasso di mortalità, Benevento quello sulle strade dovuto ad incidenti. Infine, Barletta vanta la migliore copertura in banda larga e Belluno è la città dove si litiga meno, col minor numero di cause civili. Quanto detto finora, è sempre rapportato alla dimensione della città, sia essa in termini di superficie o di abitanti. Sommando tutti questi indicatori, insieme ad altri 80 presi in considerazione, vince, come detto, Milano. Al secondo e terzo posto, Bolzano e Trento, che nei 30 anni di questa indagine hanno occupato il podio ben 25 volte, seguono Aosta e Trieste. Sul fondo invece della classifica, Messina, Trapani che perde 12 posizioni, Agrigento, Vibo Valencia, Enna, Foggia, Crotone e ultima, Caltanissetta che torna ad indossare la maglia nera per la quarta volta. Qui, criminalità e isolamento hanno portato negli ultimi quattro anni ad un calo di ben 11.000 abitanti.